Un redentore per 13.000 tra Riva e Bacino San Marco che torna con il ponte votivo e i fuochi d'artificio in bacino promessi dal sindaco lo scorso anno. Ma per partecipare ai festeggiamenti veneziani bisognerà comunicare la propria presenza attraverso il portale creato appositamente. L'appello è alla responsabilità. Ci vuole responsabilità da parte di tutti, grande organizzazione, grande controllo e anche un po' di disagio nelle prenotazioni ovviamente, quindi il cittadino si deve prenotare sia che venga in barca sia che venga a piedi, avere il tampone con esito negativo per restare sulle rive o il Green Pass e quindi aver dimostrato di aver fatto tutte le procedure necessarie. Questo è uno sacrificio, uno sforzo, me ne rendo conto, ma è l'unica ragione per cui possiamo pensare di organizzare questo evento, altrimenti sarebbe impossibile, ci vuole sempre responsabilità. Farlo vuol dire anche dare ossigeno alla filiera turistica, farlo vuol dire dare anche un messaggio di speranza da Venezia. Ma una speranza c'è anche da Marghera, che festeggerà valorizzando la venezianità con piatti della tradizione, musiche tipiche e esibizioni danzanti a partire dalle ore 19. Un'occasione per tornare insieme, sentire un po' di musica anche tradizionale, perché chiaramente il Redentore è una festa molto sentita, a Marghera sempre organizzata dall'associazione Marghera 2000 che nonostante tutto getta il cuore oltre l'ostacolo. È stata una decisione difficile e sofferta da prendere perché i commercianti locali venivano, lo sappiamo, da un periodo estremamente difficile. Non abbiamo chiesto quattrini a loro, proprio convinti che non è il momento di chiedere sponsorizzazione ai commercianti locali, ma però grazie all'intervento del comune, vedi Vela, va bene, tutto sommato siamo riusciti a mettere in piedi un'edizione più che dignitosa del Redentore.